I derby sono terreno di caccia per il Foggia ed una sorta di dannazione per il Monopoli. I rossoneri lo vincono, quello in scena al Veneziani, con il gol di Peterman, mentre la formazione di Colombo continua il suo momento di flessione che lo allontana anche dalle zone più nobili della classifica. Padroni di casa che hanno la prima occasione della gara con Novella chiuso da Dalmasso e poi Sprecone sulla ribattuta con la palla alta sulla traversa. Foggia che dal suo canto è altrettanto propositivo ma non pericoloso sul colpo di testa di Garofalo, più pungente con la conclusione di Rizzo dopo lo scambio con Curcio sulla quale Loria si rifugia in angolo. Gara gradevole e Monopoli che crea con Borrelli una seconda opportunità chiusa in maniera provvidenziale da Di Pasquale. Il finale di tempo è di marca rossonera con la conclusione di Ferrante murata dalla difesa ed il gol, che sarà decisivo, firmato da Peterman al termine di un'azione nata dai piedi di Rizzo e completata dall'assist di Curcio. Il contropiede sciupato da Ghiebre per il Monopoli chiude il primo tempo, mentre la chiusura di Dalmasso su Starita apre la ripresa con i padroni di casa alla ricerca del pareggio. Ci prova ancora Starita la soterra, senza misura, poi Dalmasso evita guai maggiori sul controllo non perfetto di Grandolfo in area di rigore. L'attaccante bianco-verde va in gol al 26esimo ma in posizione di fuorigioco. L'occasione invece per chiudere i giochi ce l'ha Vitali, bravo a liberarsi di arena, meno quando manda la palla alta, tu per tu con Loria. L'ultima chance per pareggiare il Monopoli la costruisce con Starita, la cui rovesciata trova pronto Dalmasso, mentre il possibile raddoppio del Foggia potrebbe arrivare da un contropiede in pieno recupero che Turchetta finalizza nel peggiore dei modi.